e per fortuna non è un mattone. Ecco qui che c'è appena arrivata la DJI Osmo Nano, il nuovo modello di camera super portatile di DJI. Ma adesso sigla e poi vediamo un poco la confezione e che cosa c'è nel dettaglio. Confezione di DJI Osmo Nano, io ho preso la versione da 128, dopo vi spiegherò anche perché, l'ho trovata a un ottimo prezzo e andiamo a rimuovere le linguette per vedere che cosa c'è all'interno della confezione. Dopodiché vedremo meglio ogni singolo pezzo e, opla, e ne parleremo con dovuti dettagli. Scatola numero 1, scatola numero 2. Allora, questa qui è esattamente la DJI Osmo Nano attaccata magneticamente, bellissimo, mi piace. Allora, qui abbiamo il pacchetto col modulo monitor, nonché batteria e sistema di controllo remoto, eccolo qui, piccolissimo, ok, qui ci sono gli agganci, qui invece abbiamo la vera e propria camera, il vero e proprio modulo piccolissimo in confezione, eccolo qui, con il suo colore nero ma opaco trasparente, quindi abbiamo i due moduli. Qui invece abbiamo anzitutto un aggancio con ventosa, molto carino, adesso lo andiamo a tirare fuori. Io ho preso la confezione base, quindi la meno costosa, e abbiamo in confezione quindi questo aggancio magnetico con ventosa, utile per attaccarlo a finestre, auto e quant'altro. Ok, poi abbiamo qui il collare magnetico dove possiamo attaccare la camera, subito, fortissimo, molto forte, stupendo, veramente un magnete molto forte. Che altro abbiamo in confezione? Cavo di ricarica e custodia protettiva. C'è anche un altro aggancio che è quello per i cappelli, quindi custodia protettiva per la DJI Osmo Nano con tanto di contatti, quindi possiamo andarla ad inserire in questo modo e potrà comunque essere collegata al modulo principale. Vediamo un po', tirando i vari contatti, forse, quindi se io faccio così, ok, si aggancia, molto resistente. Andiamo a sganciare e poi abbiamo un ultimo accessorio che ci danno in questa confezione basica, che credo sia il mount per i cappelli. Infatti eccolo qui, mount per visiere, cappelli e quant'altro. Bene, bene, mi piace. Diamo un attimo un occhio un po' più approfondito agli accessori presenti in questa DJI Osmo Nano nella confezione basica, quindi si presentano le versioni da 64 e 128, io ho scelto quella da 128 perché ha più memoria interna, ma adesso ne parliamo un attimo. Allora, noi abbiamo visto che ci sono due moduli, questo è il modulo batteria e monitor e questa è la camera vera e propria. La camera vera e propria ha una memoria sua interna, in questo caso abbiamo appunto scelto il taglio da 128, quello più capiente, ma anche la possibilità di praticamente avere un slot di scheda micro SD che fa praticamente da backup alla nostra fotocamera. Quindi noi inseriamo una scheda SD, possiamo trasferire i file direttamente dalla camera a questo slot SD. Tra gli accessori abbiamo questa piccola cover che serve per andare a proteggere il nostro modulo camera e ha i contatti per essere collegata alla parte monitor, trasformandola poi in un action cam vera e propria. Abbiamo visto il medaglione, questo qui, che ci permette di appendere al collo la nostra Osmo Nano attraverso il magnete, e
abbiamo due gancetti che ci permettono di regolare la dimensione del nostro, diciamo, collare, quindi possiamo agganciarla in questo modo, molto semplicemente. Questo per me è valido sia per la parte camera, sia credo anche per la parte di accessori per i cappelli. Ora vi faccio vedere meglio l'accessorio per i cappelli. Questo è un piccolo accessorio per i cappelli che esce nella confezione. Noi lo possiamo agganciare in questo modo pratico direttamente ad un cappello e la camera si aggancia in un attimo. Quindi andiamo a mettere il cappello e facilmente visibile sia in questa configurazione che eventualmente in una configurazione differente, quindi con la camera magari rivolta verso l'alto o rivolta verso di noi. Poi sta a noi decidere come vogliamo configurare la camera col modulo per i cappelli. Si sgancia rapidamente attraverso l'attacco che è compatibile anche con quella della Action Cam, la DJI Osmo 5 Pro, ma quello che veramente ho trovato interessante è questo piccolo gancettino con ventosa. Perché l'ho trovato interessante? Perché non so se l'hanno detto anche gli altri creator, ma questo gancio con ventosa, oltre a poter essere facilmente agganciato ovunque e rimovibile con facilità, in realtà nasconde un segreto, cioè un attacco vite da un quarto, classico attacco vite per i tre piedi. Questo vuol dire che noi con molta facilità possiamo utilizzare questo aggancio per agganciare la nostra camera a un qualsiasi treppiedi o eventualmente a un selfie stick. Se prendiamo il classico bastone da selfie della Ulanzi, ecco qui che la nostra camera si attacca perfettamente ed è facilmente orientabile sia con il bastone sia appunto attraverso la testa a sfera di questo nostro aggancio. Questo vale sia per il modulo camera, sia se vogliamo utilizzare la nostra camera con il suo modulo batteria e monitor. Ecco qui che si aggancia rapidamente. Ora andiamo a vedere un attimino questa configurazione. Appena andiamo ad attaccare il nostro Osmo Nano al suo schermo con batteria, ci dà due cariche, due segnali di carica. Un segnale di carica è quello della Osmo Nano, l'altro segnale di carica è quello del modulo monitor con batteria. Ci permette le riprese l'Osmo Nano fino a 40 minuti, mentre aggiungendo il modulo batteria e camera si può arrivare anche a 2 ore, ma devo testarla un poco. Adesso l'accendiamo e appena l'accendiamo ci chiede di configurarlo. In questo caso ci chiede la lingua, mettiamo l'italiano. Abbiamo due tentativi per poter registrare il prodotto. All'inizio ne avevamo 4, 2 li ho fatti saltando questo passaggio, ma dopo la vado a configurare. Possiamo collegarla all'applicazione per scaricare il firmware aggiornato e adesso andremo ad aggiornarlo. Facciamo che andiamo avanti e quindi qua abbiamo le varie impostazioni, i vari settaggi. Io ho messo la camera immediatamente in modalità Pro, ma potete utilizzarla anche in modalità normale, dandogli l'opportunità di scegliere lo scenario. In modalità Pro possiamo fare diverse cose, possiamo dare i valori per l'esposizione, bilanciamento del bianco, eventuali effetti bellezza, tipo di colore, che può essere normale, ho scelto il normale a 10 bit, abbiamo normale 8 bit, 10 bit, D-Log M 10 bit, quindi il log tipico dei prodotti DJI, che permette poi di sincronizzare il risultato di questa camera anche con prodotti come la Pocket 3 che ho tra i miei prodotti. La possibilità di registrare il 4K 16 noni fino a 60 fps in modalità normale, abbiamo 1080, abbiamo il 2K e poi abbiamo anche un 4K 4 terzi che può essere utile se volete girare contemporaneamente e poi tagliare in post produzione formato verticale e formato orizzontale. Andiamo a vedere i tipi di stabilizzazione. Abbiamo la stabilizzazione Rocksteady o con l'orizzonte perfettamente bilanciato. Quando andiamo a praticamente mantenere l'orizzonte fisso andiamo a perdere il dewarp, cioè la deformazione tipica di queste camere. Lasciamo la Rocksteady, lasciamo il grandangolo normale, quello standard col dewarp, poi abbiamo anche una modalità ancora più grandangolare per poi arrivare a una modalità ultra ampia, cioè una modalità ultra grandangolare. Possiamo utilizzare la modalità video, la preregistrazione, la registrazione in loop e altre modalità del genere.
Abbiamo diverse modalità, abbiamo la modalità foto, la modalità video, la modalità slow motion e la modalità time lapse, una toccasana per questo tipo di camere. Ovviamente il modulo funziona anche con la camera staccata, quindi anche quando abbiamo la camera separata possiamo continuare a registrare da remoto e controllare l'inquadratura per come la andiamo a sistemare. Ora vado a fare la configurazione di questa camera e eventualmente fare qualche prova sul campo. Quello che non ho capito e che sto vedendo già adesso è che la camera va in carica appena l'attacco al modulo monitor con batteria. Ora, quello che io non capisco è se succede sempre, se c'è la possibilità che io finisca con consumare più rapidamente le batterie, perché queste non hanno batterie sostituibili, quindi rovinare la batteria potrebbe essere un vero problema, ma diciamo faremo delle prove, vedremo un poco come si comporta sul campo. Appena uscita dalla scatola abbiamo fatto gli aggiornamenti di questa camera. Al momento sto usando l'audio interno e siamo in 4K25 con il dewarp, perché noi abbiamo diverse modalità per avere un campo largo. Cioè abbiamo oltre la dewarp abbiamo il grandangolo e l'ultra grandangolare che arriva fino a 145 gradi. La camera può arrivare fino al 4K60 in modalità normale e 4K 120 frame per secondo nella modalità slow motion. Dopo l'aggiornamento si è aggiunta una simpatica modalità Super Night e devo dire la verità, adesso siamo in 10 bit con profilo colore normale, profilo colore Pro. Abbiamo la possibilità di avere anche il profilo colore 8 bit o il profilo colore di log-m, che sono i diversi tipi di profili colori che possiamo utilizzare con questa camera. In questo modo abbiamo invece il profilo colore normale 8 bit, quindi quello più classico per chi vuole semplicemente prendere la camera e iniziare a registrare. Invece adesso passiamo alla modalità, diciamo, di log-m per chi invece vuole una color un po' più professionale, quindi vuole passare a una modalità, diciamo, più cinematica. Come potete vedere adesso siamo nella modalità log di DJI, che permette di integrare il flusso di lavoro di questa camera con le altre camere di DJI come la Pocket 3 o la Osmo 5, e adesso facciamo prima una color con la LUT di conversione DJI e adesso invece passiamo a una color un poco più particolare utilizzando altri tipi di LUT per dare altri tipi di risultati. In questo momento la stabilizzazione che sto utilizzando è la stabilizzazione Rocksteady e adesso, oltre all'audio interno, passeremo all'audio del microfono esterno. Sono passato dalla stabilizzazione Rocksteady alla stabilizzazione con l'orizzonte perennemente bloccato almeno fino a un angolo di 30 gradi, in modo che abbiamo l'orizzonte stabile, cosa che può tornare molto utile soprattutto in ambito vlog. E sono passato al microfono esterno. Come abbiamo visto in un'altra clip, utilizzando il microfono esterno, se stacchiamo la Vision Dock perdiamo la possibilità di visualizzarci all'interno del monitor. In compenso possiamo utilizzarlo comunque come diciamo telecomando remoto, quindi possiamo vedere l'inquadratura e poi eventualmente attaccare il microfono, che può essere una soluzione. Adesso vi faccio vedere come, utilizzando questa camera e girando comunque l'orizzonte, diciamo la camera mantiene l'orizzonte bloccato. Allora, tiro fuori la Pocket e ecco qua, pur muovendo la camera voi vedrete comunque la clip stabilizzata con un orizzonte abbastanza stabile. Rimango un attimo fermo, ho messo l'ultra grandangolare e quando utilizziamo l'ultra grandangolare con la stabilizzazione disabilitata è questo quello che riuscite a vedere. Ovviamente è tutto molto distorto, non c'è il dewarp, ma soprattutto diciamo senza la stabilizzazione, se iniziamo a camminare ovviamente le clip verranno molto più mosse. In compenso i dati del giroscopio vengono registrati comunque internamente e quindi potremo eventualmente stabilizzare le clip con GiroFlow, quindi con applicazioni esterne. Ho attaccato diciamo un selfie stick in modo da compensare un poco il crop del horizon balance, quindi dell'orizzonte bloccato, e questa potrebbe essere una ottima modalità per fare vlog. Adesso avete visto i cambi di esposizione, però vorrei provare ad esempio in modalità normale, in controluce, come lo gestisce. Spostiamoci un attimo, vediamo un po' i cambi di luce
questa camera per vedere come li gestisce, se li riesce a gestire bene. Ecco qui, sono un po' scuretto, però flare e controluce davvero buono, niente male. Mi piace, con questo aggiornamento la situazione è decisamente buona, integrabile con quelle altre camere della DJI. Ho visto altri video, ovviamente recensioni di questa camera appena uscite, parlavano di problemi sul riscaldamento, però devo dire la verità, col firmware appena uscito questi problemi vengono di molto mitigati. Anche la gestione dei cambi di luce non è davvero niente male. Ma andiamo a vedere un poco quelle che sono le peculiarità di questa camera che la rendono così interessante, oltre ad essere decisamente piccola. Una delle migliori possibilità che abbiamo con questa camera è quella di agganciarla ovviamente con il suo come posso dire, medaglione magnetico e poter effettuare dei POV a mano libera veramente spettacolari. Essendo così piccola e magnetica, la prima cosa che possiamo fare è ad esempio attaccarla magneticamente ovunque, quindi ottenere un treppiedi in qualsiasi condizione, e questo ci permette di effettuare dei vlog anche in queste condizioni. Quindi attacchiamo la camera e ci spostiamo per effettuare i nostri vlog. L'attacco proprietario di DJI che permette di attaccare velocemente la camera con la sua dock, magari a un selfie stick come diciamo abbiamo fatto poco fa, oppure attaccare anche solo la camera, quindi attaccare la vera e propria camera senza il Vision Dock, eventualmente controllare l'inquadratura da remoto. Questo permette anche di avere la Vision Dock orientabile, quindi sia in modalità selfie, in questo modo, sia in modalità di ripresa classica. Semplicemente girando la camera avremo la possibilità di girare i classici video verticali, quelli tipici di TikTok, dei Reel e così via. Quindi a seconda di come orientiamo la camera, automaticamente si orienterà anche il video, e questo può essere una cosa molto interessante, soprattutto per chi crea contenuti brevi. Adesso facciamo due prove, andremo a provare la modalità sia slow motion che time lapse. Sto provando la camera attaccata con la ventosa, l'audio è della Osmo Nano e sto utilizzando la Vision Dock come controller remoto per l'inquadratura e per attaccare e staccare la registrazione, che è molto pratico. Adesso stacco e proviamo un pochino il microfono per vedere come si sente. Ok, abbiamo perso la possibilità di utilizzare la camera per vedere l'inquadratura, ma ci segna comunque i livelli del microfono. Facciamo una prova in bici di questa camera, vediamo un pochino come va, vediamo come funziona, se tutto va bene, e ci regoliamo. Eccoci qua, Super Night Mode, audio interno alla Osmo Nano, una delle tipiche modalità di ripresa action. Test in notturno in motocicletta, siamo con la Night Mode, l'ultima funzione che è arrivata con l'aggiornamento della DJI Osmo Nano. Come microfono sto utilizzando il microfono esterno della DJI Mic Mini, che è così piccolo che non mi crea problemi ad inserirlo all'interno del casco. Spero che le immagini siano accettabili, come anche l'audio. E poi ho trovato un piccolo trucchetto per visualizzare le inquadrature anche quando il microfono è attaccato, utilizzando lo smartphone e non il DJI Vision Dock. Sia il Vision Dock che l'Osmo Nano tendono a scaricarsi anche quando non li utilizziamo. Questo perché in realtà vanno in stand-by, non si spengono realmente. E come me ne sono accorto, è facile, basta pensare che se io vado ad accendere senza che sia collegato il Vision Dock, automaticamente si va ad accendere anche la camera in automatico. Quindi andiamo a spegnerla e si spegnerà anche l'Osmo Nano. Questo perché rimane praticamente un Bluetooth in stand-by di sottofondo che permette di riconoscere la camera e accenderla in qualsiasi momento. Magari poi approfondirò se c'è un modo anche per spegnerla completamente e quindi conservare batteria. In ogni caso vi consiglio di controllarla prima di andare a fare qualsiasi operazione per vederne poi qual è la carica. Il secondo difetto che avevo trovato su questa camera è il fatto che andandola ad accendere e collegando poi un microfono, noi perdevamo al Vision Dock la possibilità
di avere l'anteprima. Ecco qui, abbiamo perso l'anteprima e non riusciamo più a vedere quello che la camera sta riprendendo. Come si può risolvere o ovviare questo problema? Semplicemente utilizzando l'app DJI Mimo. Noi ci colleghiamo con l'app di DJI Mimo alla nostra Osmo Nano, quindi da qua ci connettiamo in questo caso all'Osmo Nano e una volta connessi all'Osmo Nano possiamo avere una anteprima di quello che stiamo riprendendo. Ed ecco qua che torniamo a vedere quello che la nostra camera sta riprendendo con tutto il microfono collegato. Infatti se vado a registrare, come potete vedere, mi sta segnando i livelli del microfono, oltre ad avere i livelli del microfono anche sulla Vision Dock. Può essere una soluzione? Beh, può essere temporaneamente una soluzione in attesa di un firmware che risolve eventualmente questo problema della Vision Dock. Al lato della nostra Osmo Nano abbiamo lo sportellino sia per l'ingresso per la ricarica che ingresso di una micro SD che va a espandere la nostra memoria, ma possiamo utilizzarla solo come archivio, cioè possiamo trasferire i dati dalla Nano alla Vision Dock solo per archiviarli, non andiamo a registrare direttamente sulla Vision Dock. E qui c'è anche una delle cose più strane che abbia visto. Se io ad esempio vado a fare questo, ok, vado a collegare e accendere la Osmo Nano e vado nelle impostazioni, nei settaggi, ok, quindi siamo nei settaggi, e io voglio trasferire dalla memoria della Nano alla scheda SD i video. Se provo a fare questo non me lo fa fare, mi dice che devo andare a orientare la camera nell'altro verso. Ora, se io voglio ad esempio vedere i video, ok, se voglio vedere i video che abbiamo registrato, in questo caso non ci crea nessun tipo di difficoltà l'orientamento. Non capisco perché nel trasferimento invece abbiamo questo problema. Quindi quando io voglio andare a trasferire poi i file sulla diciamo memoria esterna, devo andare a spostare l'orientamento della camera e poi andarle a esportare. Ora, quando andiamo a esportare sulla memoria esterna, io vi consiglio di avere una scheda SD molto veloce. Non è il mio caso, quindi ci metteremo un po', ma vi consiglio di prenderne una decisamente veloce, altrimenti rischiate di perderci anche molto tempo per fare questa manovra e potreste perdervi dei momenti interessanti. Tiriamo le nostre conclusioni sulle impressioni di questa camera. È piccolissima, facile da portare, si porta ovunque, la qualità di immagine è ottima, pari a quella della sorella maggiore Osmo Action 5 Pro. La possiamo integrare grazie ai suoi profili colori nel flusso di lavoro anche con altre camere della DJI o in generale con altre camere. È molto carino il fatto di usare la Vision Dock come controller remoto e monitor esterno per visualizzare cosa andiamo a riprendere e ovviamente è adatta per chi fa tipi di attività estreme, sportive, eventualmente per chi utilizza molto dei POV. Io l'ho presa soprattutto per fare dei backstage dei miei shooting o eventualmente dei piccoli video molto rapidi ed è quindi indicata per queste piccole cose. È indicata anche per chi guida droni FPV, montando solamente il modulo camera sul drone riuscirà a portare a casa delle fantastiche riprese. Possiamo agganciare in bicicletta, moto e ottenere altrettanto delle riprese molto particolari. Possiamo diciamo, visualizzare sia noi stessi in modalità vlog, sia diciamo, quello che stiamo inquadrando, girando semplicemente la Vision Dock e quindi possiamo utilizzarla come una camera per inquadrare quello che stiamo visualizzando. Mi piacciono le varie modalità, profili colori sono sempre quelli di DJI. Passiamo a quello che non mi piace. Non mi piace il fatto che col microfono esterno la Vision Dock perde la possibilità di visualizzare l'anteprima. Non mi piace che la camera per trasferire i dati debba essere orientata in un modo molto specifico, altrimenti non riesce a trasferire i dati. E non mi piace il fatto che le camere vadano in carica ogni volta che vengono collegate. Perché non mi piace questa cosa? Perché ho paura che a lungo andare si rovinino le batterie e che comunque non si abbia un controllo ottimale sui consumi stessi della camera. Infatti è molto più comodo arrivare a consumare fino al 30%, 15-20% la batteria della sola camera e poi solo dopo andarla ad attaccare con la Vision Dock. Io come trucchetto di solito la sto attaccando invertita al contrario. Il magnete la regge tranquillamente, la posso montare
al contrario senza far andare i contatti, e in questo modo riesco a gestire un pochino meglio la batteria, ma avrei preferito qualcosa a livello software che mi permettesse di scegliere se mandare in carico o meno la camera. Possiamo ricaricare la camera dalla Vision Dock 2 o 3 volte prima di consumare completamente la carica della Vision Dock, ovviamente ricarica completa della camera. La camera in modalità ripresa 4K 25 dura tra i 35 e 40 minuti, si scalda abbastanza, non tantissimo, però si scalda abbastanza, ma non si spegne. Si può collegarla poi alla Vision Dock per mandarla in carica, ma se la camera è calda, molto calda, la Vision Dock non manderà in carica la camera per evitare di surriscaldarla ulteriormente e rovinarla. Quindi questa cosa mi sembra ottima. Ora, come ho detto, questa è una camera adatta per chi fa attività, diciamo, sportive, atletiche, per chi vuole delle riprese particolari, ma l'ho scelta soprattutto per sviluppare la mente con inquadrature e riprese diverse dall'ordinario. Il fatto che possa andare fino a 10 metri di profondità senza un case esterno, possa essere attaccata ovunque e sia così piccola, mi permette di portare contenuti sia nuovi sul canale, ma anche semplicemente di sviluppare la fantasia creando contenuti diversi dal solito. Detto questo, se avete delle domande, delle curiosità anche sulla questione filtri, questa camera monta filtri ND, filtri mist e altri tipi di filtri semplicemente svitando la lente, quindi possiamo svitare la lente esterna e sostituirla poi con altri tipi di lenti adatte per lo scopo, eventualmente filtri ND, eccetera. Se volete una recensione più approfondita di questo prodotto, scrivetemelo nei commenti e farò altri video con questo tema. Se avete delle domande, delle curiosità, scrivetemi anche quelle nei commenti. Ho preso questa camera in offerta al minimo storico a 297, 95, 97 euro, che generalmente è il prezzo della versione da 64 GB, perché esce con due tagli da 64 e da 128. Ho preso quella da 128, quindi sono stato abbastanza fortunato. Per questo motivo, se volete potete iscrivermi al canale Telegram delle offerte, perché fra poco ci sarà Black Friday e sicuramente ci saranno tante offerte a tema fotografia e videomaking. Se volete potete trovare i link affiliati di questo prodotto in descrizione. Voi non spendete nulla in più, però potete dare una mano al canale con questo piccolo gesto. Se questo video vi è piaciuto potete mettere un like, iscrivervi al canale, condividere con i vostri amici per darmi una mano a far crescere il canale. Con me, se va, ci vedremo nel prossimo video. See you next!